bentornati finalmente in questo nuovo video. Per i nuovi iscritti, io sono Letizia, piacere di conoscervi, vi accolgo molto volentieri sul mio canale e detto ciò, se non siete ancora iscritti al mio canale iscrivetevi e iniziamo con questo video a tema Back to School. Bene, oggi, come avrete letto dal titolo, volevo portarvi sul canale una cosa che a me piace molto. E visto che tra poco si riprende la scuola, l'università, ho pensato che potesse esservi di aiuto, ovvero la to-do list. Scrivere la to-do list è molto importante sotto vari punti di vista. Innanzitutto vi permette di affrontare le giornate, a mio avviso, in maniera più rilassata, più tranquilla. Ci dà sollievo perché si è sicuri di non aver dimenticato proprio nulla. E poi c'è da dire che segnare le cose, le attività che si sono svolte durante la giornata è molto gratificante. E ecco quindi alcuni consigli che mi sento di darvi per scrivere una to-do list efficace, soprattutto per ottimizzare il tempo che si ha a disposizione, essere produttivi e soprattutto più rilassati. Dunque, il primo consiglio che voglio darvi è quello di scrivere la to-do list, ovvero la lista delle cose, attività da svolgere il giorno dopo, la sera prima, poiché non solo alla sera si ha modo di pensare a tutto ciò che l'indomani si dovrà svolgere, ma anche perché la mattina seguente si potrà iniziare con una carica a 1000 senza dover perdere tempo a pianificare tutte le attività della giornata, e quindi scrivetevela alla sera. Consiglio numero 2 è quello di scrivere una lista realistica. È inutile stilare una lista infinita di cose da fare per arrivare poi a fine giornata e vedere che siamo riusciti a fare solamente la metà delle cose che dovevamo fare. Quindi siate realistici. Però cosa dobbiamo scrivere in questa to-do list? Quindi vediamo come farla. Come vedete io utilizzo questo planner per il momento, dove dobbiamo scrivere in cima la data della giornata nella quale dobbiamo svolgere l'attività, una colonna a sinistra con un elenco puntato dove andremo a scrivere le attività, mentre di tutte queste attività andremo a scrivere nel quadrato destra tutte le priorità, quindi quelle attività principali che dovranno essere svolte a fine giornata, in modo tale da essere soddisfatti anche qualora non dovessero essere state svolte le altre attività. E poi nei quadrati andremo a scrivere la priorità, quindi l'ordine nel quale le attività dovranno essere svolte. E poi di lato io ho aggiunto, come vedete, una colonna con la stima, ovvero quanto tempo ho stimato per svolgere una certa attività. Anche qua, ragazzi, cercate di essere realistici, per favore, per stare nei tempi, ma anche per appunto avere un'idea della nostra giornata. E poi infine nelle note potete scrivere quello che più vi passa per la testa, e delle cose da ricordare, come per esempio il mio obiettivo, quello di bere 2 litri d'acqua, quindi me lo segno, eccetera eccetera. Ora, visto come dobbiamo fare questa to-do list, vi lascio qua sotto nell'info box il link per stampare questo planner. Passiamo a un altro punto fondamentale, ovvero stabilire la priorità, ovvero quelle attività che sono più importanti e che devono essere portate a termine, seppur pesanti e diciamo più rognose da svolgere. Dunque, per stilare le priorità, chiedetevi qual è tra queste l'attività che mi renderà soddisfatto nonostante magari io non abbia portato a termine altre attività. La risposta a questa domanda sarà la vostra priorità numero 2. Perché? Perché è quella che ci renderà soddisfatti, quindi nel mio caso il fatto di finire i capitoli 3 e 4 di francese e 5, e dopodiché come prima attività andremo a mettere quella più rognosa, quella che si trascina da più tempo. Nel mio caso, non avendo ancora iniziato a lavorare e soprattutto anche iniziato l'università, per me la più rognosa è fare allenamento, e dunque mettiamola subito come prima attività da svolgere. Dipende un po' dalle proprie priorità. In questo caso qua invece ho messo come prima priorità finire francese e dopodiché allenamento. Quindi questo è un metodo per poter svolgere la propria to-do list. Altro consiglio che vi ho già anticipato precedentemente è quello di creare appunto una stima di tempo, ovvero essere realistici, dedicare un tot di tempo, un arco temporale ben
preciso è impossibile, però circa creare un arco temporale nel quale la nostra attività deve essere svolta per avere una visione di insieme abbastanza completa e soprattutto realistica. Inoltre scrivete preciso, ovvero non scrivete sintetico come per esempio chiamare Maria, ma andiamo a scrivere chiamare Maria per assicurazione, ovvero il mio cervello collega prima che io devo chiamare Maria per spiegarle magari un fatto dell'assicurazione o per spiegarle una determinata cosa o per raccontarci di qualcosa, ma non scrivete sintetico perché il vostro cervello ci metterà molto più tempo a capire cosa volessimo intendere con quella frase o con quelle due parole. E questo può essere fatto benissimo anche per lo studio. Se devo fare una to-do list e mi scrivo tutti i concetti principali e le attività che devo svolgere, cerchiamo di scrivere anche i capitoli, non solo studiare francese, studiare storia, studiare geografia, ma scriviamo bene tutti i concetti e i capitoli in modo tale da ricordarci e da essere subito produttivi senza perdere troppo tempo. Ed infine un ultimo consiglio è quello di sottolineare, sbarrare, colorare, fate quello che volete con le attività che avete svolto e vedrete che sarà molto gratificante, perché vi renderete conto che la giornata è lunga, ci sono un sacco di ore da riempire e attività da svolgere, e vedrete che essere riusciti a completare tutte le attività che si erano stabilite è davvero soddisfacente, vi dà una carica assurda. E inoltre, ultimo consiglio è quello di cercare di comprendere nella pianificazione dell'attività in quale momento è più adatto svolgere un'attività piuttosto che un'altra. Per esempio, per quanto mi riguarda, io sono molto più energica, carica la mattina, quindi se io devo affrontare un soggetto di studio, un capitolo di studio più pesante, andrò a farlo la mattina, così che potrò fare le attività più leggere o i capitoli meno pesanti il pomeriggio, dove sono già un pochino più stanca. E nulla, questi sono tutti i consigli che mi sono venuti in mente di darvi sulla to-do list, in modo tale che possiate affrontare questo rientro a scuola il più produttivo possibile. Detto ciò, io vi mando un enorme bacio, spero che questo video vi sia piaciuto, se è così mettete un pollice in su, condividetelo e noi ci vediamo presto con un nuovo video. Ciao!